Crazy, spiegami perché mi hai fatto venire fino qui Mamma, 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 ottima domanda Innanzitutto benvenuta su Minecraft, eh, siamo nel tuo mondo Non so se lo sai, ma siamo nel tuo mondo E oggi, dato che tu sei sbarcata su Minecraft Una brava Minecraftiana ha una casa, giusto? Deve avere una casa Certo, certo Quindi oggi costruirai casa tua Che bello, finalmente ho la mia casetta su Minecraft Eh, lo so, lo so, lo so Mamma, questo qui è tutto un campo Praticamente ho deciso che costruiremo qui due casette Ci sfideremo in una sfida di building Casa mia contro casa tua, mamma, ne sei pronta, eh? Sì, sì, va bene, va bene Mamma, mamma, devi capire una cosa, però Io sono imbattibile nelle sfide di costruzione Non vincerai mai contro di me Vedremo, vedremo, vedremo È ovvio che farò la casa più bella Va bene, costruisci pure casa tua Vedremo, sì, va bene Sì, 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 lo vedremo, lo vedremo Tanto vinco io Eh, a dopo, a dopo Ok, ragazzi, mi sono attualmente buttato In realtà questa non è una sfida di building No, non è una sfida di costruzione Non è una sfida di case Ma, gli farò credere Che costruirà casa sua, no? E la trollerò un po' Guardatela, guardatela come innocente Non si aspetta che adesso la trollerò Ebbene, sì, ragazzi Gli distruggerò casa Gli distruggerò dei blocchi Ma lei ovviamente non se ne accorgerà Ma intanto dobbiamo far finta Che ovviamente io Costruisca la mia casa Sì, perché voglio vincere contro mia madre Ok, allora La casa di Crazy Man Ovviamente deve essere Ovviamente, ripeto Ovviamente rossa Ehi, mamma, mamma Sono qui, Crazy Ma che stai facendo? Del legno con... Sto costruendo la mia casa Tutta gialla Sì, sì No, non si è visto che ti piace il giallo Cioè, assolutamente Sì No, no, no Nessuno l'ha capito Va bene, mamma Io la costruirò rossa Vedrai, ti stupirò E io la faccio gialla Sì, sì, sì Vedremo, vedremo Vedremo, vedremo Ragazzi, ragazzi, ragazzi Mia mamma non sa proprio che si aspetta Ragazzi, ragazzi Ragazzi Mi ha copiato Ha usato gli anti-block E io so come ripagare Chi usa gli anti-block Sì, sì, sì Tieniti Tieniti Ok, ok, ok Allora direi Di non farceli accorgere E fare un leggero tunnel Verso il basso In questo modo Ovviamente Dobbiamo cercare di non farci scoprire Ecco perché sarò shiftato Ok Bene, bene La vedo, la vedo lassù E lassù, ragazzi Non devo accorgersene di me qua sotto Perché sennò è la fine Anzi, sapete che vi dico Innanzitutto Io Sì, sì Ci sono, ci sono, ci sono Farò un bel cavo di redstone Fino a casa mia Così quando premerà la leva Vedrà cosa gli succederà A proposito Che sta facendo mia mamma Mamma, mamma Allora il regalo è pronto Vieni un secondo Dimmi, crazy Vieni, vieni un secondo Mamma, tira questa leva Aspetta, aspetta che vengo Vai, vai, vai Tira, tira Quale leva? Questa, questa Sì, sì, sì Vai, tira Vado Ecco fatto Uno, due Vado In teoria c'è un regalo Non c'è regalo, niente È esplosa qualcosa Ma cosa è successo? La mia casa Mamma È un problema del gioco Mamma Non c'entro niente La mia bella casetta Vabbè La ricostruirai Ora devo ricostruirla di nuovo Mamma Succedono sempre questi errori Dai Stai tranquilla Crazy Ma chi è stato? Non lo so Non lo so Io vado Crazy Mi metto subito al lavoro Non lo so Sì, sì, sì Lavora pure alla casetta mamma Mamma, allora Che stai facendo tu qua invece? La mia casetta di nuovo sto costruendo Vada Tutto non lo so Bello, bello E tra i tre ti faccio vedere Guarda che bella Sono già dentro Sono già dentro Sono i venti Tutta gialla Bella Bellissimo Sì Molto bella Accomodati Mi accomodo Mi accomodo mamma Grazie Ancora non ho i mobili Però Piano piano Mi sto piacendo Devo dire che ci sta come casa Complimenti mamma Grazie Ancora Sai che ti dico Ti aiuto a fare il tetto Sì, sì, sì Un bravo ragazzo Aiuta a fare il tetto Bravo, bravo Aiutami Così la finisco prima Aiutami Vai, vai mamma Vai, vai Ecco qua Bella Sta venendo carina Devo ammettere Ho visto che bella Sì, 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 sì Ragazzi Ho deciso di fare una bella cosa Allora Invisibilità Eccola qui La pozione dell'invisibilità Ho deciso di spaccare i blocchi Che mia mamma costruisce Ma dai Invisibile Così non mi vede In teoria Perfetto Sono invisibile Adesso ci andiamo Mamma Io sto costruendo casa mia Intanto Sì, sì Io sto finendo quella mia Vai, vai, vai Sì, io sto lavorando Ma, ma, ma Cosa è successo? Ma che cosa sta succedendo? Mamma La porta È scomparsa di nuovo Non è possibile Non si è accorgi Non si è accorgi Ma che è successo? Cresi, aiuto Mamma Che succede? Mamma Non lo so Sì, sì, sì Si è rotta la porta Ah, va bene Non ti preoccupare Qualche errore del gioco No, no Non ti preoccupare mamma Ok, tutto ok Ancora Cresi la porta È strano mamma Io costruisco E si rompe da sola Come devo fare? Non lo so Non lo so mamma Non lo so Cioè non ti so proprio come aiutare Cioè mamma Veramente Io sono qui Mamma Guarda, girati Dove sei? Qua, qua Eccomi Sto costruendo E dove mamma? Dove è? Vieni, vieni, vieni È strano mamma Guarda, questa porta Qua è tutto ok Mamma Qua è tutto ok Senti, non rompere Dai Ah, mia mamma Ma come? Ma chi è stato? Ragazzi, ragazzi, ragazzi È il momento di attaccare di nuovo Continuo a lavorare io Apriamogli e chiudiamogli la porta Così vediamo che succede Ma chi è che apre e chiude la porta? Ma qua non c'è nessuno Prego, accomodatemi Ma che cavolo? Ma che sta dicendo? Ok Ma non vedo nessuno Spacchiamogli sotto di là Spacchiamogli sotto di là Spacchiamogli sotto Ho paura Mamma Ma che cosa? Ma chi è? No No, la mia casetta di nuovo Se ne è accorta Mamma Ma che è stato? Mamma, la smetti di lamentarti Io sono qui Gracie, vieni, aiutami Ma senti sempre che ti lamenti, mamma Senti, dai, non ostacolarmi E finisci casa tua La sto rivolgendo di nuovo Ah, sì, sì C'è qualcosa che non va, però Le scuse, le scuse Ho paura Le scuse, sì, sì, paura Vediamo ora, vediamo ora Sì, sì, sì Se qualcuno Poverina raga A proposito, mamma Te come sei be... Eh, un secondo, eh Tardo un secondino ad arrivare Un secondino Un secondino Vieni, vieni, tre Sì, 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 sì Ecco fatto Eccomi Allora Entra, guarda che bella la mia casetta Ci ho messo il tappetino Wow I divani Wow La mia bella cucina Wow Guarda, il frigorifero Mamma, devo ammettere che sei veramente brava Guarda E ho pure un lato dove ho messo il computer Guarda che bello Wow Wow Complimenti, mamma Vado a finire la mia Ma ora fammi vedere quella tua Eh, non ancora, mamma Non ancora Aspetta, aspetta Oh, no, già Eh, direi che qua gli facciamo una bella postazione Quella mia più bella Ha purtroppo ragione, ragazzi È cento volte più bella quella sua Mannaggia Sicuramente sarà quella mia più bella Che bella Cavolo, cavolo Non posso perdere contro mia madre Mannaggia Eh, mamma Ecco fatto Dimmi, dimmi, crazy Eh, ecco fa un secondo Voilà Bella Io sono qua Bella, bella Che bella catetta, bella Però quella mia è un pochino più bella Dai Se vi dici È solo bella? Beh, veramente In realtà fa un po' di schifo Ma come fa schifo, mamma Ma come ti permetti? È bellissima Non mi piacciono i colori Eh, beh, mamma Cosa fai? Mamma, fermati No, rompiamo tutto Rompiamo tutto Fermati, mamma Mannaggia Non mi piace In realtà la combino io, eh Mamma, allora Io vado Ciao, ciao, ciao Ciao, ciao, ciao Mamma, ciao Allora Eccoci Questa me la parlo, ragazzi È sicuramente più bella Sì, è sicuramente più bella Nuclear Qualcosa TNT Cavolo Guardate cosa ho in mano Adesso gli facciamo un bello scherzetto a mia madre Mentre magari è girata Entriamo qua Voilà Gli mettiamo un paio di scheletri In questo modo Fantastica Scheletri Rappertutto Veloce, veloce, veloce Prima che si raccorta Prima che si raccorta Ed infine Mamma E anche per tutti voi Che state guardando da casa Ho una bella sorpresa Sei curioso, mamma? Ma cosa sono questi? Cosa? Sono scheletri Allora No, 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 mamma No, no, no No, no, no Ferma, ferma, ferma Non è successo niente Allora, mamma Ho una Ho una bella sorpresa per te Guarda, eh Allora Uno Due Tre Ecco qui la sorpresa, mamma Sei contenta? No, ma cosa è successo? Cosa è successo? Ti ho piazzato un bel blocco di TNT No La mia bella casetta E sai cosa succede con un bel lacciarino, mamma? No Ti esploderà a casa, mamma No A 10.000 like gliela farò esplodere Tre Due Uno Uno E Vai No A 10.000 like gliela farò esplodere